Morto, dai Culo cubiforme, che cazzo è? William culo Asomovato Ma cos'è Q cubiforme? Ma cos'è Q cubiforme? Cubi? Cos'è Qubiforme? La forma di cubo E cosa? La forma di creale William culo selvaggio Selvaggio di uomo Tarzan Wild Anus bitch Wild Anus Sì No, ma stavo pensando una cos'etta No William è rostigino E perchè Precisamente la rostigino Non lo so Non lo so Non lo so Ma ci dispiagni di Spiagni la scuola di William Siamo A proposito di dispiagni No, in realtà non c'entra un cazzo Ma vabbè Allora, ieri sono andato Allora Allora Ok E allora Mia madre arriva E mi fa Eeeh E andrea Vai un bel attimo Nelle parti suggerati Vedete cosa da di bello Per cena E vado là No, apro Apro il coso Il contenitore La prima cosa che vedo È il dipollo Allora, state zitti State zitti Sono alla fine Sì, sono alla fine Sì Clito, Clito, Clito Porca puttana Allora Ci ho messo quattro tentativi Ah